sono le 10 e 17 del 25 novembre del 2024 allora fanno due di l'erba l'erba costata che vedete faccio tutta la sapa fai tutti i noccioli a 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